Con il numero 6 Julian Martinez, con il numero 7 Matteo Galimberti, con il numero 8 Sebastiano Schena, con il numero 44 Davide Nadini, con il numero 10 Lorenzo Ubaldi, allenatore signor Tommaso Colamaria, arbitri dell'incontro il signor Claudio Ferraro, il signor Paolo Moresco, ausiliario signor Massimo Rebuchini, addetto ai 45 secondi signor Alessandro Cattaneo. Buona partita! Dunque le formazioni le avete sentite di nuovo, buonasera da Paolo Virdi. Buonasera a tutti, Andrea Brambilla. E dunque un buon 2019 anche da noi. Andiamo a parlarvi di quella che è una gara che qui è sempre un po' vibrante, ovvero quella tra il Team Service Car e il Follonica. Vibrante perché insomma ci piace sempre ricordarlo, lo facciamo spesso. L'ultima Monza Follonica fu insomma una partita da raccontare ai nipoti, con quel famoso 7-6 con il Follonica avanti 2 minuti per 6-4 a 2 minuti e 36 dalla fine. Quella gara poi quei gol del poker di Matteo Galimberti che portò il Monza ai playoff, all'Europa e di conseguenza sempre tutto a cascata anche all'Eurolega, che poi tornerà il 19. Un Monza che però, esattamente come il Follonica, manca l'appuntamento con la vittoria ormai da lontano 4, quindi è un mese, quasi un mese esatto, mentre per il Follonica è dal 15 dicembre, quindi la gara interna con il Valdagno. Un Follonica che ha giocato in sostanza per i toscani, questa è la 6ª gara lontano da casa, sembra quasi un paradosso perché in 14 gare di campionato 5 le hanno giocate al Capannino, mentre tutto il resto fuori casa. Ne parlavamo prima con Simone Pantani, verrà bene alla fine perché delle ultime 5 giornate di campionato 4 giocheranno al Capannino e una in trasferta. Tra l'altro mi diceva Pantani, questa statistica non l'ho guardata, però nel 2018 11 gare giù nel Capannino, 9 vittorie e 2 pareggi. Queste un po' le statistiche per il Follonica. Dalla parte monzese una vittoria che manca ormai da 4 gare, prima di quelle il filotto di un paio di mesi con 6 successi e un pareggio, e ora dopo il 4-4 con il Breganze che ha lasciato l'amaro in bocca per quel palo interno pochi secondi alla fine di Martinez, caro Brambilla, si riparte con quali propositi? A un buon livello di gioco. È una cosa che stiamo dicendo da ormai qualche gara. Il Monza sta piano piano, ha assorbito, diciamo, il periodo out di Matteo Zucchetti e di Marco Ogier. Da un lato si sono ripresi completamente, però il Monza a tratti stenta ancora a far vedere il bel gioco. Direi che Enrico Mariotti ha guardato la partita con il Breganze, perché la prima azione è stata esattamente come quella di Lucas Martinez che ha portato all'1-0 del Breganze. Non avevamo dubbi sulla preparazione da parte di Enrico Mariotti, ovvero fu Lucas Martinez a partire dopo 45 secondi a dare il vantaggio al Breganze al primo tiro in porta, esattamente come avete visto prima quella scorribanda sulla sinistra da parte di Banini. Veniamo ai quintetti, ovvero Gelma Paz, Banini, Federico Pagnini e Marione Rodriguez davanti a Menichetti. Quintetto base anche per il Monza con Zampoli tre pali, Martinez, Zucchetti, Ogier e Paul Franci, con il Follonica che ora va a manovrare con vediamo Banini in angolo per Gelma Paz. Un Follonica che ora prova a fare un po' di gestione del pallino dopo aver perso la prima sfera il Monza con una pallina persa da Marco Ogier. Ora vediamo Federico Pagnini sulla destra, in mezzo c'è l'incursione di Rodriguez, sul quale fa buona guardia Julian Martinez. Sempre il Follonica con la sassata rasoterra dell'argentino, palla che si perde a lato ed è Paul Franci che imposta per i maglia biancorossa questa sera il Monza, maglia con il completo Azul il Follonica. Vediamo Julian Martinez
quello di Julián Martínez, che è il miglior marcatore del Monza con le sue 12 reti. Attenzione intanto, il testa a testa di Mario Rodríguez, è molto bravo Zampoli. Sì, subito impegnato, e anche questa volta una distrazione della difesa. Probabilmente Zucchetti è salito troppo a difendere sul giocatore portatore di palla, ha lasciato ovviamente un varco per Rodríguez. Buono, ottimo Zampoli subito in avvia di partita. Buono l'intervento di Stefano Zampoli con il Breganze, probabilmente la più brutta prestazione, 3 errorucci sulle sue spalle, ma è stato il primo a fine partita a farsene carico, ma per un ragazzo di 19 anni le grandissime qualità, abbiamo appena visto con Mario Rodríguez, ma poi ha parato anche tantissimo. Attenzione, Polfranchi, Menichetti, la sfera gli resta praticamente nell'incavo del gambale con il pattino, e la palla gol ce l'ha anche il Monza. Dall'altra parte l'errore colossale di Gelma sullo spostamento di Zampoli da destra verso sinistra, ha cercato di prendere il controtempo, la sfera è passata sotto il corpo di Zampoli ma si è persa a lato, quindi 2 azioni da gol, insomma una fiammata quando sono trascorsi 3 minuti. Attenzione al recupero delle lunghe leve, Rodríguez che carica, va bene Oye a contrastarlo, che prima tocca la pallina, poi arriva il fischio di Moresco. Dunque punizione dal limite, primo fallo di squadra con l'arbitro che è Moresco, il secondo arbitro, il primo è Ferraro. Attenzione il missile di Rodríguez che ha visto l'enorme spazio lasciato da Zampoli sul primo palo, ha preso la mira ma per fortuna il Monza la sfera è uscita, altra sassata, questa volta la stoppa con una volée Zucchetti, eccola qua la 4% del Monza che parte col Polfranchi per Martínez e arriva il gol di Julián Martínez, ma secondo me è fuori, perché io ho visto la gente che esultava dietro la porta, non mi sembrava. Sì, in effetti illusione ottica è evidente. L'illusione è stata proprio illusione ottica, perché Menichetti era ben piazzato. Diciamo che la faccia di Federico Pagnini mi ha convinto prima ancora dell'arbitro, con il pubblico che da quella parte aveva esultato gol, traendo un po', inigando anche noi che siamo diametralmente opposti alla conclusione di Julián Martínez, quindi il Follonica che può giostrare il Monza che verrà alto. Attenzione, non c'è il blocco di Rodríguez che taglia nell'area, sbaglia qui la lettura Pagnini, ma è ancora Mario Rodríguez che praticamente è onnipresente su ogni pallina. Buono il suo impatto sulla partita, ma in genere Rodríguez lo conosciamo in questi ormai tanti anni di carriera italiana, c'è un difensore che raramente sbaglia, è proprio Mario Rodríguez. Sì, no, hanno iniziato col piglio giusto, si stanno ancora studiando a mio avviso le due squadre. Ovviamente il Follonica sa di poter contare su un roster veramente di primo livello. Probabilmente è più un Monza che sta cercando di non partire come al solito ad handicap. Esatto, lasciando troppo spazio alla formazione. Tanto Ferraro ha preso una pallinata sul ginocchio di rimbalzo dalla balaustra, non gli ha fatto per nulla bene, e vedo del ghiaccio per l'arbitro che ha preso una mezza sassata sul ginocchio, dice no, stoico, non lo voglio, vado avanti. È lì che ride con il capitano Pagnini, in effetti dietro un missile, poi ha acquistato anche velocità dalla balaustra. Male il tocco del ginocchio dell'arbitro con l'impatto con la pallina, ma può ripartire il Follonica. 20-17 alla fine, diceva molto bene Brambilla, le due squadre si stanno ancora studiando, mentre c'è questo taglio centrale da parte di Panini. Ora Polfranchi, guardato a vista da Rodríguez, Polfranchi che prova a ripartire con Marco Oye da lontano, e il Follonica è una di quelle squadre che difende molto bene. Follonica, ricordiamo, ora in classifica occupa la quinta posizione in coabitazione con il Breganze. Intanto la sassata di Zucchetti, prova a girare sul tappin Polfranchi, arriva dall'altra parte Marco Oye, che passa dietro la schiena di Gelma, che ha dormito colossalmente. Qua molto bravo Zucchetti, molto bravo Polfranchi. Attenzione il contropiede, il Monza sta prendendo fiducia, la conclusione di Polfranchi è fuori.
bene, molto bene il Monza. Completamente fuori dallo specchio. È stato un bellissimo intervento da parte di Matteo Zucchetti su Davide Banini, gli ha proprio tolto palla, è riuscito a ripartire con la pallina lanciando Paul Franci molto dinamico, su di lui sempre Rodriguez che ha le braccia lunghissime rispetto a Paul Franci. Qui sbaglia Federico Bagnini, Zucchetti che invece sul gancio, portandosela al dito al rovescio, perde il controllo della sfera e deve ripartire ancora con Paul Franci, lui in fase di impostazione spesso in questa serata. Vediamo Zucchetti, c'è il blocco di Oye che salta sul tiro di Zucchetti, ancora Marco Oye, vediamo c'è Julián Martínez che gli indica il movimento, gli riesce anche abbastanza bene perché ancora una volta spunta, questa volta alle spalle di Banini il tiro, c'è una direzione col bastone doppia di Zucchetti e di Paul Franci ed è ancora Matteo Zucchetti che può ripartire in contropiede ma fatica proprio a tenere la sfera sul bastone, perde la seconda pallina consecutiva mancando il controllo. Bravo Marco Oye in allungo con la sua mano mancina a contrastare Rodriguez che riesce a rimanere in piedi anche dopo il raddoppio di Paul Franci, e quindi ancora il Follonica che si trova ad impostare 18-0-0 alla fine di questo primo tempo, sempre reti bianche tra Follonica e Monza, un paio di emozioni. Attenzione intanto Pagnini davanti a Zampoli e c'è una ribattuta con il Monza che prova ad andare in contropiede. Julián Martínez trova la sfera che resta sotto l'ascella di Menichetti, è rimbalzata tra palo e l'ascella di Menichetti e gli è rimasta lì la tenuta un po'. Sì, era ben piazzato anche col gambale, difficilmente sarebbe entrato in porta, però esatto, questa danza della pallina tra palo e riga e quindi resta lì sul palo Menichetti, evita il gol dello svantaggio. Ora vediamo sempre quintetti dopo 7 minuti invariati con Paul Franci che lancia Zucchetti, vediamo da questa laterale c'è Marco Oye in mezzo all'area, prova un mezzo alza e schiaccia Muresco, è fallo perché comunque ci mette il bastone e il corpo a infrapporsi tra il giocatore e la pallina Davide Banini. Dunque punizione dal limite, vediamo Pagnini in barriera con Zucchetti al tiro e poi trova il bastone di Banini. Avrei paura solo a guardare Zucchetti quando carica. Sì, poi oltretutto erano a una distanza veramente minima, i 3 metri probabilmente, ma neanche l'uello e mezzo, forse 2, forse essere buoni 2. Quindi nulla di fatto con il pallino data a mezza altezza, un tocco difficile per la distanza ravvicinata, arriva Marco Oye, il passaggio era sbagliato per Zucchetti, ma Oye che può girare dietro porta, volata vista ancora da Banini, c'è Pagnini che lotta con Martinez in mezzo all'area, Zucchetti e Menichetti che va con il suo guantone destro a respingere, tiro telefonato, palla in curva come si suol dire, mentre Oye sembra parlare con Colamaria e dire ci manca un po' una punta di velocità là davanti. Sì, è un Monza che comunque ha iniziato con un buon piglio, fino adesso formazioni che si equivalgono, tutto sommato un Monza che sta comunque cominciando, si rivede un po', un Monza che comincia a fare un po' più di gioco, non c'è ancora quella grandissima intesa tra un Julián Martínez che oggi mi sembra un po' bloccato lì a centro area, perché comunque c'è un Banini che sta difendendo egregiamente. Un Martinez che è un po' sottotono, attenzione Zucchetti che si va però in slalom, poi salva molto, la pallina con la Veronica, una mano un po' alla Freddy Lutz, andiamo fuori Martinez che finta il tiro con Zucchetti che invece ci pensa, la conclusione attenzione perché è raso terra, arriva Menichetti e parte in contropiede con Panini guardato a vista da Marco Oye, l'apertura dall'altra parte è per Fede Pagnini nel Follonica, un po' curiosamente ci sono 3 i migliori marcatori che con 11 gol ci sono sia Marco Pagnini, David Gelmà che Mario Rodriguez, 11 gol per questo trio, 9 per Federico Pagnini, 5 dei quali su rigore, colui che è il miglior rigorista della nostra Serie 1, Federico Pagnini, con
il Follonica e la squadra, tra l'altro, che vanta. Intanto c'è una conclusione di Marco Pagnini, è lui che è entrato in pista al posto di una Bulico da Vigel Pass, che in realtà ha provato in 9 minuti, 8 minuti e mezzo in cui è stato in pista. Gelma ha provato solamente una conclusione, mancando la porta, quindi poco inconsistente l'apporto di David Gelma in questi primi 8 minuti e mezzo in pista. Quindi c'è Marco Pagnini, l'azzurro, il primo cambio, mentre anche con la Maria ha pronto Davide Nadini. Vediamo se sarà Zucchetti l'uomo indicato per la sostituzione. Di solito funziona così. Sì, probabilmente sì, perché anche adesso Matteo Zucchetti ha fatto un brutto fallo su Mario Rodriguez, sicuramente più veloce in questa frangente. Sì, si è fatto superare un po' di mestiere Zucchetti, ma la situazione falli 2 contro il Monza, 1 contro il Follonica. Vediamo Paul Franci, c'è poco spazio là davanti, anche il contropiede. Il Follonica rientra molto bene, ma come sempre lo dicevamo fin dal primo secondo, ovvero con la giocata da parte di Banini, l'incursione sulla sinistra partendo di rincorsa da lontano. Enrico Mariotti di sicuro l'ha ben studiata. Attenzione, stop e giro da parte di Paul Franci, buona la difesa di Davide Banini. Fede Pagnini che parte proprio ancora da Banini, c'è tanto buco, ha sbagliato tutto Zucchetti, c'è il rovescio ma c'è Zampoli, dall'altra parte ancora meraviglioso il suo intervento, il tubo però alzando il guantone, molto bravo Stefano Zampoli. Sempre 0-0 dopo i primi 10 minuti, con Marco Ie che prova ad aprirsi sul laterale di destra, ma sono in 4 praticamente in una piccola porzione di campo, non ci sono le spaziature adatte per provare ad attaccare la difesa follonichese. Vediamo ancora Martinez e Oie con Paul Franci che cerca di aprire per Zucchetti, il suo tocco di prima è sbagliato e l'infrazione di campo avviene adesso con un time out. Non la guardiamo neanche la lucina verde, perché sarà Tommaso Colamaria sicuramente a chiamare questo time out. Sì, è un Monza che in questi ultimi minuti sta funzionando molto bene l'asse tra Julián Martínez e Paul Franci. Anche adesso sono cercati molto, è sempre loro o dal bastone di Julián Martínez che parte sempre il passaggio smarcante. Nell'ultima manovra invece ci ha provato Marco Ie, sempre a cercare di liberare il compagno. Però è un Follonica molto molto ben chiuso in difesa e veramente c'è pochissimo spazio e generalmente sia Pagnini che Banini riescono ad arrivare davvero ovunque col bastone. Dunque time out tra le due, vediamo c'è Marco Ie con Colamaria che prova e Nadini, vediamo cosa stanno disegnando dall'altra parte uguale con Mario Rodriguez e Enrico Mariotti e Tommaso Colamaria, che si conoscono molto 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 bene per aver giocato tanti anni insieme anche in nazionale. Dunque 13:59, due squadre che si equivalgono anche nei confronti diretti. Questo è l'ottavo confronto da quando il Monza è tornato in Serie A1. Qui al Pala Rovagnati 2 vittorie e un pareggio, diversamente è andata al Capanino con 3 vittorie e un pari, ma c'è stata una partita in più a Follonica che è stata proprio la prima del girone di andata. Il Follonica che viene da un periodo con un pareggio a Bassano per 5-5 e poi 3 sconfitte con almeno 4 gol di scarto, ovvero il 7-2 di Sarzana, 6-2 di Forte, 5-1 di Viareggio. Quindi un Follonica che non viene da un buon momento ad interrompere questa striscia negativa esterna. C'è stato solo il 6-1 casalingo, quello del 15 dicembre di Valdagno. In sostanza il Follonica non vince fuori casa dal 7-6 di Breganze, la partita emozionante del settima giornata il 20 novembre scorso. Attenzione a Mario Rodriguez che va pericoloso ora dietro porta, vediamo che c'è Banini che aprirà qua per Federico Pagnini, il capitano maremmano che prova, si allunga la sfera ma capisce tutto ancora Banini, Rodriguez e Marco Pagnini. Marco Pagnini che è rientrato a Follonica dopo l'esperienza al Forte dei Marmi. Attenzione, c'è il parastinco di Nadini in pista con Oie, Paul Franci e Martinez. Come anticipavamo è stato proprio Zucchetti a lasciare la pista, ma questo di sovente avviene in casa Monza, ovvero Zucchetti è il primo cambio per Nadini. Qua Marco Ie
attenzione che va a puntare Pagnini, il tocco per Martinez mentre si sdraia e cade probabilmente all'indietro nel tentativo di intervenire, mentre attenzione Marco Pagnini che salta anche Zampoli, la sfera è esterna e quindi c'è la prima palla gol per il Follonica a 12:50 della prima palla gol per Pagnini su questa imbucata, dopo che dall'altra parte è stato bravo a intervenire Menichetti. Mamma mia, cosa ha rischiato Mario Rodriguez, sfugge la palla dal bastone, Polfranchi non ci crede. Qui bravo invece di intervenire Davide Nadini che tocca in sostanza la prima pallina, vediamo se c'è uno schema disegnato per il Monza, ora vediamo Nadini. Il Follonica sempre 1 contro 1, molto messa molto bene la squadra di Enrico Mariotti, c'è poco ritmo, le uniche occasioni sono giunte più che altro per errori individuali e con un paio di transizioni che frutto di 4 passaggi messi insieme, e quindi insomma una partita che di sicuro lo possiamo definire spettacolare in questo primo quarto di partita che è appena trascorso, sempre 0-0, due squadre che vogliono iniziare bene il nuovo anno, il Monza cercando la vittoria, Follonica provando a consolidare il quinto posto. Attenzione con Pagnini che deve recuperare, deve passare la propria metà pista in 5 secondi, lo fa con una conclusione verso il Zampoli con tranquillità, il portierone toscano può cedere a Marco Ieri. E il Monza che riparte con il tiro di Martinez, il tiro è potente ma centrale, ribatte Menichetti direttamente in tribuna e dunque ci sarà a 11:36 una punizione praticamente dalla 3/4 per il Team Service Car. Sì, è una partita che comunque sembra un po' ingessata in certi momenti, perché le due formazioni sono molto a livello di difesa sono molto ben piazzate, un po' meglio Follonica. Adesso gran tiro, oh mamma mia, gran tiro di Marco Oglier, la sfera resta diciamo rasotterra con Menichetti che riesce a intervenire e a farla sua. Qui Polfranchi interviene molto bene col bastone, attenzione perché c'è la sua incursione sulla laterale di destra, arriva lungo Marco Pagnini che si aiuta anche un po' con il corpo, per gli arbitri non c'è niente, mantiene il possesso il Monza con Davide Nadini, Julia Martinez, il taglio centrale da parte di Nadini con Polfranchi, non c'è nessun ingresso laterale e quindi il gioco da dietro, bello. C'è stato l'ingresso laterale, è quello di Davide Nadini che su assi di Polfranchi porta in vantaggio il Monza. Hanno fatto un bellissimo schema, tra l'altro anche inaspettato, perché Follonica non ha neanche guardato ha seguito esclusivamente il giocatore e non la palla. Adesso entra Lazzarotto al posto di Polfranchi. Era entrato intanto Stefano Paghi e probabilmente se non erro è stato lui a perdersi Davide Nadini che gli ha girato dietro la schiena. Io stavo dicendo non ci sono tagli laterali e invece ingressi laterali, invece con Nadini è stato lento, però ha fatto un lavoro, un backdoor per chiamarla in termini cestistici, l'assist dietro porta in uscita, in ingresso dietro porta, quindi l'assist dietro schiena di Polfranchi per Davide Nadini e dunque quando i minuti sono 14 si è risbloccato anche Davide Nadini che non andava a segno da 5 gare praticamente. E per Nadini si tratta del gol numero 9 in campionato. Attenzione perché Martinez sulla palla e se ne va in contropiede. Martinez salta anche Paghi, Martinez arriva Menichetti in uscita, per Ferraro non c'è nulla e attenzione alla 3 contro 2 con il tiro da parte di Pagnini, il suo rovescio che non c'entra la porta ma finisce un paio di metri a lato. Ora vediamo Paghi che finta il tiro, Paghi, Marco Pagnini, Fede Pagnini e Rodriguez, questo è il quintetto con Davide Nadini che prova un tiro piazzato di polso da mezzo alle gambe ma la palla resta troppo sotto, dunque Lazzarotto ora che va a contrastare Pagnini con Oglier accoppiato a Marco Pagnini, Stefano Paghi e
Nadini dietro porta, esce Stefano Paghi, largo qua a Mario Rodriguez, vediamo se sarà lui a concludere. Ci sono ancora 25 secondi di azione, c'è il blocco da parte di Rodriguez, Pagnini non trova soluzione, Pagnini che adesso va a girare dietro porta, prova a cambiare direzione ma trova il raddoppio di Pietro Lazzarotto e poi anche Martinez, ma poi Zampoli è molto bravo, attenzione perché c'è il tiro con la sfera che termina sul corpo di Julián Martinez, ma il Monza qui ha dimostrato di saper far bene anche raddoppi e triplicare. Ovviamente il Follonica adesso ha cambiato ritmo, vediamo un cambio di Marco Jentram e in questo momento Matteo Galimberti. È un Follonica che ha concesso anche una grandissima occasione, probabilmente ci poteva anche stare qualche infrazione nella scorribanda di Julián Martinez su Menichetti, però era talmente lieve la cosa che forse è probabile che anche... Non hanno nemmeno protestato. Sì, infatti hanno fatto correttamente, non c'è stata nessuna protesta da parte di nessuno. Ora buona la direzione di Ferraro e Moresco, anche se situazioni non ce ne sono, entra Galimberti e la prima sfera la perde, è bravo a entrare su di lui Mario Rodriguez in anticipo, è entrato a freddo Matteo Galimberti che è il giustiziere del Follonica dell'ultima gara dello scorso anno con 4 gol, un poker, pensate segnò 12 gol in stagione, 4 li ha segnati proprio al Follonica. Ora il Monza che recupera pallina, Pietro Lazzarotto, Matteo Galimberti, c'è qualcosa che non va e Ferraro non ho capito se è un fallo di Nadini, ma nessuno protesta, quindi credo mentre rientra Davide Gelmapaz, Enrico Mariotti dà fondo alla panchina, quindi dà fiato ai suoi giocatori, è uscito Mario Rodriguez, quindi squadra decisamente a trazione anteriore con Federico Pagnini, Stefano Paghi, Marco Pagnini e adesso Gelmapaz, e il tiro invece viene parato da uno Zampoli che in questi primi 18 minuti ha mostrato tanta sicurezza. Sì, è stato anche ottimo l'intervento in difesa, credo, di Julián Martinez che sulla tiro accompagnato di Paghi ha fatto buona guardia a David Gelmapaz, è stato veramente bravo perché ancora qualche centimetro ci sarebbe potuta stare una deviazione. Bravo di là Stefano Zampoli, attenzione perché c'è Martinez per Nadini che poi recupera la pallina e ancora Nadini in possesso con Lazzarotto, mancano però 7 secondi, 5 secondi, il Monza deve cercare di tirare in porta perché poi scadranno i 45, vediamo Galimberti dalla sua area, c'è la deviazione di Paghi, è bravo, distinto, Menichetti a salvarsi, attenzione Galimberti che ha tirato la sua area, serve Lazzarotto che manca la pallina, probabilmente disturbato anche da Paghi. Occhio, il Monza ha avuto una fiammata, si è reso pericoloso. Vediamo Stefano Paghi davanti a sé, punta ma si allunga troppo la pallina, deve solo metterla in mezzo, c'è una deviazione. Non ho capito di chi perché c'era un grappolo davanti a Zampoli e si salva anche in questo caso Stefano Zampoli. Sì, un Matteo Galimberti che è subito andato in un passaggio sotto gamba, ha portato veramente una ventata di freschezza. Il Monza è un po' cambiato, peccato per questa occasione persa da Pietro Lazzarotto, sicuramente non se lo aspettava, così come credo anche Davide Nadini settimana scorsa non si aspettava il tappin al rovescio di Julián Martinez. Attenzione, fallo di squadra, fallo di Marco Pagnini su Julián Martinez e il time out questa volta è di Enrico Mariotti, mancano 6:06 alla fine di questo primo tempo. Siamo 1-0. Diciamo che a confronto del Follonica visto nei primi 19 minuti, 20 minuti, è un Follonica che ovviamente adesso quando ha subito il gol dell'1-0 da parte del Monza ha cominciato a giocare in maniera diversa e subito ha avuto questo svarione difensivo e si sono trovati il bilanciamento senza Mario Rodriguez in pista. Esatto, sì, probabilmente c'è stato qualche malinteso perché fino adesso avevo visto un Follonica piazzatissimo in difesa, quasi allo sfinimento nei confronti degli attaccanti del Monza. Vedete che sta parlando con Gelmà, in particolar modo Enrico Mariotti, vediamo il time out inquadrato dal nostro Fabio Uboldi con Enrico Mariotti, va a parlare con Gelmà, Paghi, Marco Pagnini e c'è Rodriguez in pista ora e quindi è uscito Federico Pagnini. Queste sono le rotazioni, comunque dà fiato a tutti i propri giocatori Enrico Mariotti. Dall'altra parte praticamente è mutato tutto il quintetto, è vero, è rimasto solo Julián Martinez, ma per Martinez è un classico giocare nel 50.
con Lazzarotto, Nadini, Galimberti e Stefano Zampoli. 6-0-6, Galimberti che non si sta spiegando a Nadini, io vado di qui, tu vai di là, preparano probabilmente uno schema, eccolo qua con Matteo Galimberti, c'è il blocco di Nadini che con il suo corpaccione ne può tenere fermi due, vediamo Nadini che invece va a impostare per Julián Martínez, probabilmente il gioco provato in uscita dal time out da Colamaria, non c'è stato il mezzo assist da parte di Galimberti, colpisce il pattino di Lazzarotto, c'è Marco Pagnini, vediamo c'è la sassata da parte di Pagnini con Zampoli che va a deviare, dunque si riazzera il countdown dei secondi a 45 per il Follonica quando manca 5:36 con Gelma Paz che gira dietro porta, Julián Martínez trova Marco Pagnini sulla sua strada e ora deve... Ha rischiato un po' in questo frangente. Ha rischiato ma ha mantenuto il possesso della sfera Julián Martínez con Galimberti e Pietro Lazzarotto che ha trovato il suo secondo gol in carriera sbloccando una situazione difficilissima con il Braganza sabato scorso tirando un tiro di rigore all'incrocio ora vediamo Galimberti che va a giocarsela verso Martínez, c'è la spinta di Pagnini che invece è regolare, recupera la pallina, vediamo Paghi e poi qua è Stefano Zampoli, ancora un grande intervento di Stefano Zampoli che in questi primi 20 minuti e mezzo sta giocando una gran partita, ora il rovescio di Nadini, la sfera che si perde alta sulla traversa di Giovanni Menichetti. Sì, ci sono stati un po' degli svarioni a livello difensivo, il Monza ne ha pagato un po' più le conseguenze e fortuna vuole che tra i pali c'è Stefano Zampoli che anche adesso non so se a colpirsi il palo da parte di Marco Pagnini, attenzione a Nadini con il tiro alla deviazione e la sfera che poi esce, Menichetti era rimasto spiazzato dalla deviazione da parte di Gelma e quindi vicino da una parte il gol Marco Pagnini, dall'altra parte il Monza con il tiro di Nadini. Per un attimo ho pensato che fosse passata tra i gambari di Menichetti. Qua ancora con il casco la girata di Gelma che passa praticamente di fianco al corpo di Lazzarotto, ora vediamo con Martínez che se la vuol giocare con calma, 3:56 e qua anche la gestione dei tempi giusto per chi magari a Follonica spesso non guardi le partite di questo Monza, ricordiamo ci sono in pista Lazzarotto e Galimberti, due classe 2001, ragazzi che hanno 17 anni ancora, ne faranno 18, qua Martínez con Lazzarotto che va a prendere la respinta, va a servire il taglio di Martínez è bravo Stefano Paghi che praticamente salva il gol ma poi la riprende Martínez, ma è bravo dall'altra parte anche Mario Rodríguez ad anticipare Nadini e dunque vicinissima, qua perde sfera male, vediamo il Follonica e va a salvare tutto, questa volta il recupero da Nadini, male in uscita il Follonica, qua Gelma apre troppo il rovescio con Stefano Zampoli che aveva comunque chiuso la porta, era difesa molto bene Julián Martínez, gli aveva messo lì il bastone davanti alla stecca. Follonica ha fatto 3 errori difensivi in questa azione, ne ha commessi più negli ultimi 20 secondi e nei restanti 22 di gioco. Ora vediamo Gelma Paz che esce ma va via Galimberti contro Mario Rodríguez, lo salta Galimberti, il diagonale di Galimberti e la sfera è fuori di 2 dita, che lavoro offensivo da parte di Galimberti per saltare lunghe leve di Rodríguez, bravo ad aprirsi. Oltretutto ha attaccato dal lato sinistro dove Mario Rodríguez aveva il bastone e non è arrivato comunque. E non c'è arrivato, bravo qua Galimberti, attenzione Galimberti, spalle alla porta, va a lottare con Banini, qua Pietro Lazzarotto che gira dietro porta, 2:30 alla fine ma ne ha ancora 25 a disposizione il Monza per chiudere questa azione offensiva, avanti 1-0, la formazione di casa erano 4 giornate che il Monza non passava avanti perché con Lodi, Viareggio, Sarzana e Braganza è sempre andato sotto anche di un bel 2-0 in tutte le partite, qui invece non si trova a dover attenzione perché c'è il taglio di Polfranci e Martínez. Polfranci è appena entrato, occhio perché c'è il recupero di Galimberti, male il Follonica dietro, qui Galimberti e con il pattino arriva Mario Rodríguez che chiude, è entrato anche Polfranci, squadra adesso velocissima quella del Monza con Lazzarotto, Galimberti, Franci e Martínez con Mario Rodríguez e Stefano Paghi in porta. Io credo che Colamaria voglia sfruttare la velocità dei propri ragazzi e di 2 missili come Polfranci e come Talon Galimberti, e qua Enrico Mariotti che sì, avrà qualcosa sicuramente da dire ai suoi perché
in questa ultimi 6 minuti dall'ultimo time out chiamato hanno fatto degli errori che solo grazie a un ottimo Menichetti o un errore del Monza comunque non sono diventati gol. È ovvio adesso che sta sbagliando molto in questi ultimi 4 minuti. Non è più il Follonica, ha perso un po' di lucidità. Sì, la lucidità difensiva, ha sbagliato 4 palline. Ora c'è Ferraro che sta andando a parlare civilmente con Enrico Mariotti. Sì, è più, non ho capito se il time out si stanno spiegando. I 30 secondi sono già passati da un po'. Ricordiamo il nuovo regolamento, un minuto il primo time out, 30 secondi il secondo a testa, quindi si possono, e per tempo, quindi ogni tempo 1 minuto e poi 30 secondi il time out delle partite per ogni squadra. Stavo cercando di capire cosa era successo con Enrico Mariotti e Ferraro e l'arbitro, ma francamente non ci sono riuscito, perché insomma situazioni contestate non mi è sembrato di Sì, c'è stata qualche contestazione, ma penso su qualche azione precedente. Anche perché prima insomma anche nessuno ha protestato finora, pattino magari da una parte piuttosto che un intervento dall'altro, 2 falli di squadra a testa, il tiro da parte di Banini che colpisce il fondo pista, poi rientra la pallina colpita da Rodriguez al volo, trova Zampoli ben piazzato, attenzione, prova in slalom, molto bene Banini, era un passo avanti, però Rodriguez adesso si sta facendo schiacciare il Monza, il tiro di Gelman Pazzo che colpisce i parastinchi di Julian Martinez, messa un po' male in questo 3 contro 3 perché Galimberti e Stefano Paghi erano a metà campo con il Follonica che ha avuto tanti spazi. Sì, ha avuto 2 o 3 occasioni molto pulite. Sappiamo quanto è forte il Follonica. Mi è piaciuto molto Stefano Zampoli nell'azione precedente quando Mario Rodriguez ha buttato dentro al volo la pallina, in realtà era il bastone o il gambale di Stefano Zampoli che hanno evitato il passaggio, il filtraggio della pallina. Qui c'è Lazzarotto che sbaglia tutto, va contro Rodriguez in testa a testa, è il gol di David Gelman che ha 40 secondi dalla fine sul recupero di Mario Rodriguez. Lazzarotto si è allungato da destra verso sinistra, pronto in mezzo alla pallina, ma l'ha lasciata di fatto sul bastone di Rodriguez, il contropiede del Follonica e il gol di Gelman che quindi a 24-20 trova il pareggio del Follonica proprio verso il finale di tempo. Sì, un Monza che si è scoperto troppo, quando manca un minuto devi comunque cercare di amministrare un po' di più la partita. Anche adesso, un Follonica che ovviamente adesso diventa pericoloso perché quando comincia a sentire odore di pareggio comincia a mettere. Ora Polfranci con la sfera che viene fatta saltare sopra Menichetti e scacciata da Rodriguez, 10 secondi, lavorerà per un ultimo tiro il Follonica giustamente con Stefano Paghi che carica la sassata e non esce di molto, invece non è l'ultimo tiro perché alla fine mancano 2 secondi, Galimberti la tiene e dunque pari e patta qui al palla rovesciata di Biassono, il vantaggio di Nadini, il pareggio di Gelman. Sì, è stato un buon primo tempo, credo che il problema fondamentale sia stato questa. Ci siamo un attimo, è andato un attimo in blackout il Monza all'ultimo minuto. Sì, c'è stato più che altro una buona lettura da parte del Follonica, soprattutto su una palla recuperata, un Monza che era sbilanciato perché in quell'azione offensiva Lazzarotto stava andando dal centro verso la sinistra, c'erano i 2 tagli da parte di Nadine, di Galimberti e di Polfranci, quindi il Monza che si è fatto pescare scoperto dietro. Dunque il primo tempo qui da Biassono, Team Service Car Follonica 1-1, a risentirci tra 10 minuti.
Buonasera dal Pala Rovagnati per il secondo tempo di Team Service Car Monza Follonica Impredil Follonica 1-1 il primo tempo con il gol di Davide Nadini su assist di Polfranchi al 14° e il pareggio in contropiede di David Gelma. Un primo tempo che non ha regalato molte emozioni per voi. Paolo Virdi con me. Andrea Brambilla. Un primo tempo, dicevamo, dunque a folate, si è ragionato molto per un quarto d'ora, forse più errori difensivi che hanno lasciato, sono stati forse i protagonisti anche dei due gol. Sì, è un Follonica molto compresso difensivamente parlando nella prima parte del primo tempo, un Monza che ha cercato di sfruttare al meglio le occasioni pur non portando a casa nulla, però un Follonica allo stesso tempo molto sprecone in attacco, perché è arrivato parecchie volte davanti a un grandissimo Stefano Zampoli. Un momento per un Follonica che ha portato finalmente, ha concretizzato uno dei suoi contropiedi. 1-1 che in questo momento ci riporterà probabilmente a vedere un Follonica guardingo in difesa. Intanto, perché entriamo nel vivo della telecronaca con Tommaso Colamaria, che ha schierato un quintetto particolare, ovvero ha mantenuto Polfranchi e Galimberti, ha fatto entrare Marco Ié, che era in panca a fine primo tempo, e c'è sempre ovviamente il solito Julian Martinez con Zampoli in porta, mentre l'ingresso da sinistra di Banini, che è in pista insieme ai cugini Pagnini, Federico Marco, e a Mario Rodriguez, con Menichetti tra i pali. Questi due, i 10 protagonisti ora che hanno iniziato il secondo tempo, con gli arbitri Ferraro e Moresco. Siamo sempre 1-1. Vediamo dunque una soluzione offensiva differente con Marco Ié, che si apre il varco, trova Federico Pagnini al contrasto e al recupero della sfera. Dunque un quintetto abbastanza dinamico, se vogliamo. Anche può essere interessante la velocità di Polfranchi e Galimberti con i suggerimenti di Marco Ié, magari a discapito del fisico di Zucchetti, che ha giocato solamente i primi 8,5, e di Davide Nadini, che comunque ha fatto molto bene. Sì, un Follonica che in questo momento ha iniziato il secondo tempo con una buona lena. Adesso Monza che probabilmente cercherà con l'innesto di Galimberti un po' più di fantasia. C'è il pericolo adesso infatti, sulla girata di Pagnini con la sfera alta. Mario Rodriguez che prova a imbastire una transizione che non riesce, per il buon rientro del 4 in camisetta blanca del Monza, con Pagnini e Banini dietro porta. Il gioco, come l'azione precedente, prova ad uscire Rodriguez, che invece scivola sul parquet. C'è il blocco di Pagnini proprio per liberare l'ingresso. Buona questa giocata con Banini dietro porta e blocco di Pagnini per fermare l'uscita di nuovo lungo e bravo con il bastone come Mario Rodriguez. Sì, infatti, anche perché il tocco c'è stato e è passato, non a dire il vero, non vicinissimo alla porta, però aveva preso una buona direzionalità. In effetti credo che abbia sorpreso anche Zampoli. Interessante questa giocata studiata da Enrico Mariotti, con l'uscita di Mario Rodriguez. Vediamo se la riproporrà ancora, ma penso di sì. Intanto c'è una sfera messa in mezzo da Martinez con Polfranchi, che è più lesto rispetto a Marco Pagnini, va a recuperare pallina. Vediamo sulla laterale sinistra, è quella preferita di Marco Ié, mette in mezzo, arriva Julian Martinez, c'è la chiusura da parte di Rodriguez, c'è il contropiede di Marco Pagnini dall'altra parte che aspetta il rimorchio che arriva da parte del cugino Federico, ma il suo appoggio è sbagliato sia per Banini che per Pagnini. Ancora Marco Pagnini, che questa volta arriva centralmente, tocca a Polfranchi con il pattino, e con il bastone si aiuta a deviare la sfera. Vediamo Mario Rodriguez, lo scambio sulla tre quarti sarà rovescio, bravo Julian Martinez a contrastare il tiro, che resta ancora nella disponibilità del numero 6 in maglia blu. Vediamo Banini, la sua finta su Ié, mancano 13 secondi, deve trovare la conclusione ancora in Follonica, che è lontano dalla porta di Zampoli. Arriva molto bene la difesa di Galimberti, arriva quella di Polfranchi, raddoppia ancora di Galimberti, la palla dentro, manca un secondo e i 45 di disponibilità offensiva per il Follonica falliscono sulla buonissima difesa monzese. Sì, è stata un'ottima difesa, addirittura con un raddoppio nell'angolo, venuto a dire vero molto
l'attenzione di Marcoglie, però è Follonica con Rodriguez, riparte sulla destra a servire Federico Pagnini, la palla torna indietro sempre per Rodriguez, ricomincia il suo giro il Follonica con Marco Pagnini che da centropista fa partire un gran tiro. Stavolta Mario Rodriguez è disturbato da... Bravo Mario Rodriguez, interviene anche sul tap-in, velocissimo, soprattutto anche sul secondo rimbalzo della pallina. Un Follonica che sembra giostrare un po' meglio rispetto al Monza, che di solito va al tiro, vedete, in meno di 12 secondi. Martinez, bravo, bellissimo, bellissimo, grandissimo anche Menichetti, gran reattività sotto porta. Qua Polfranchi recupera un'altra pallina e genera i secondi tempi di Polfranchi, solo qualcosa di molto bello, ci mette sempre un po' andare gas, anche se in realtà Polfranchi ha giocato molto nel primo tempo. Qua stop e tiro al volo, ci prova di precisione Marco Pagnini, la sfera esce, vediamo Pagnini trova Polfranchi, vanno a lottare la balausta tra Rodriguez e Martinez, arriva a dire in corsa Polfranchi, ma forse c'è il fallo e il fischio di Ferraro è corretto. Era stata una grandissima azione di Marco Pagnini che ha fatto un dribbling velocissimo, ha liberato per liberare il suo tiro. Veramente una bellissima azione da parte del Follonica. Ora qua invece stop e tiro da parte di Marini, ma la sfera gli riesce male, molto male, non inserisce la difesa del Monza che può recuperare sempre con Giulia Martinez, tra Polfranchi, arriva ancora Galimberti a giostrare pallina con Polfranchi che prova a mettere in mezzo per Marcoglie, recupera il catalano, serve Galimberti a metà pista, vediamo, prova, carica il diritto Polfranchi si gira, libera molto bene Marcoglie. Buona questa azione con la difesa pollonichese, con i due Pagnini che erano rimasti troppo schiacciati verso Menichetti, e quindi Polfranchi è riuscito a liberare molto bene per il tiro, ma arriva Martinez che contrasta col suo bastone il recupero della sfera che ora finisce sul bastone di Marcoglie. Polfranchi ancora per Matteo Galimberti che deve aprire verso Giulia Martinez, la tua vista da Marco Pagnini. Ora ancora il Monza che dovrà inventarsi qualcosa, c'è Galimberti, prova l'assist a mezza altezza ma non riesce, c'è sempre Marcoglie, la sfera è ancora sul bastone del catalano di Squalareus, il tocco per Martinez, arriva a chiudere sul palo Menichetti, ancora da dietro porta arrivano i pericoli per il Follonica. Sì, Marcoglie promette uno schema preparato, si sono guardati a lungo, ha aspettato a lungo il posizionamento di Julian Martinez che è arrivato puntuale anche l'intervento di Menichetti sul palo. Dunque vediamo Pagnini che però si libera, vediamo se prova la conclusione, un assist in mezzo, c'è Martinez che è rimasto per terra. Oye. Colpito nell'azione precedente probabilmente da un blocco, non ho visto bene, ho sentito un mezzo urlo ma non pensavo venisse da lui. Aver preso una tramvata Marcoglie al volto, ok, non è la spalla e questo è l'importante, perché ricordiamo che è rimasto probabilmente sì su un blocco in movimento del Follonica, con Zucchetti che entra a aumentare un po' il tonnellaggio di questo Monza, quindi si perde della dinamicità di Matteo Galimberti, entra la fisicità e la potenza di un altro Matteo Zucchetti, il numero 2, lui che è cresciuto nella scuola del Prato come il portiere Zampoli. Ora il Follonica con Manini in pista in questi primi 6 minuti e mezzo di questo secondo tempo, e non c'è movimento sulla panchina di Enrico Mariotti con il gol di Federico Pagnini che incrocia molto bene alla tre quarti, questa volta sorprende Zampoli sul palo lontano e il Follonica, quando manca 18-17 alla fine del primo tempo, si porta avanti sul 2-1. Mamma mia, grandissimo tiro, sembrava dovesse passare proprio, fare la barba al palo, invece la pallina credo sia passata proprio al di sotto del tampone di Stefano Zampoli, con un incolpevole Matteo Zucchetti che era lì a guardare il suo difensore, il suo attaccante. Dunque
con un diagonale di sinistra e Federico Pagnini si porta avanti il Follonica. Occhio perché arriva di rincorsa ancora Pagnini alla stessa posizione, il tiro questa volta è centrale, arriva molto bene Zampoli, vediamo se sfrutta lo spazio qui Franci con Menichetti che si salva, la sfera resta verso Marco Iea, Franci è arrivato di rincorsa, quasi il compagno ha quasi disturbato l'azione offensiva. Sì, un po' sfortunato anche sulle conclusioni il Monza. Qui occhio perché adesso può partire Marco Pagnini che però con il suo sottogamba trova solamente Zucchetti che ha dello spazio per concludere. Zucchetti con rovescio! Matteo Zucchetti! Un minuto dopo il Monza. Bene neanche partire. E poi è andata a esultare dalla piccola Matilde, la figlia di Simone Valtempi del Sosteniamo HRC Monza, il gruppo di sostegno di questa società. Lo ricordiamo quando manca 17:21, non l'avevamo ancora detto, era il leitmotiv forse della serata. Intanto ancora Mario Rodriguez arriva quasi come un tennista con una volée con questa palla lunga, ma occhio perché è un 4 contro 3, ancora Zucchetti, vediamo il rovescio, trova il pattino di Banini con il Monza che ha trovato insieme al gol del pareggio anche coraggio. Ora Zucchetti che aveva la sfera sul dritto, ha guardato e colpisce il palo adesso, e Zucchetti ha questa capacità balistica devastante quando è in serata. Direi che adesso sta parlando con Ferraro, direi che Zucchetti ha trovato la sua piastrella, se fossimo sì. purtroppo siamo sul parquet, però direi che la posizione è quella corretta. Adesso attenzione Martinez di corsa e qui c'è un rigore credo grosso come una casa perché Menichetti ha agganciato Julian Martinez, non protesta neanche molto il capitano Bozzese. Attenzione Pagnini, Zampoli 2 volte, bravissimo Zampoli. È stato bravo Julian Martinez a non perdere tempo a discutere con Ferraro, come ha visto che non veniva. Il gol di Marco Iea! Un missile sotto l'incrocio dei pali! Questa è imprendibile! È la serata dei rovesci. 2 di Matteo Zucchetti. Un grandissimo gol di Marc Ollier, ovviamente per lui mancino. Una sassata sotto l'incrocio dei pali. Non sono riuscito a finire la frase di prima, stavo dicendo sul gol di Zucchetti, è arrivato sul dritto, poi ha guardato il portiere, se l'è portato sul rovescio e l'ha messa là. Un minuto dopo è arrivato Marco Iea che ha fatto la stessa cosa. In questo caso il Follonica ha lasciato degli spazi ai giocatori montesi per tirare, e quindi il rovescio da sinistra di Zucchetti, da destra di Marco Iea. E 2 gol sui quali poco poteva farci il povero Giovanni Menichetti, e dunque il Monza in meno di 2 minuti ribalta la situazione dal 2-1 per il Follonica al 3-2. Sì, adesso bisogna vedere come si comporterà il Follonica, perché come ben sappiamo il Monza quando è in palla, quando comincia a trovare gli uomini al momento giusto, al punto giusto, diventa anche una brutta gatta da pelare, anche se non bisogna mai abbassare la guardia in questo momento. Un passaggio errato di Polfranci verso Zucchetti. Esagerato di Polfranci per Zucchetti che genera un'infrazione di 5 secondi di campo, e dunque il Monza, il Follonica che può ripartire con David Gelma, il catalano, l'autore del gol dell'1-1 a 40 secondi alla fine del primo tempo, per lui il 12° gol stagionale. Ora Mario Rodriguez centrale mette molto bene il bastone di taglio, Banini, azione da autentico bomber, un po' la Enrico Bernardini, cioè lì davanti con la pallina che arriva a rasoterra, mette il bastone di taglio, la sfera però viene toccata probabilmente da Julian Martinez, e quindi ancora nella disponibilità del Follonica con Gelma che serve la girata di Banini, Zampoli si allunga, palla gol per il Follonica perché arriva un secondo in ritardo Gelma. Attenzione perché parte velocità la punta iniziale di Polfranci se ne va, c'è mezzo Zucchetti, poi la pista finisce, quindi per forza. Sì, tra l'altro un'azione di attacco contro un Mario Rodriguez che non ha fatto altro che spazzare il bastone a destra e a sinistra all'impazzata, nella speranza di
di mettere un po' in difficoltà il tempismo di Polfranchi. Adesso entra però Marco Ogier che si ritrova la pallina sul pattino, riparte il Follonica. Attenzione, Paghi deve uscire, Zampoli per anticipare Stefano Paghi e dunque salva con il Follonica. Vediamo la puntata da parte di Banini, guardato a vista da Ogier, non c'è il cambio di marcatura, prova a infilarsi sotto il guantone di Zampoli, poi il tiro di Paghi sempre rasoterra, ancora Gelmalci mette il bastone ma riparte il Monza. Attenzione con Zucchetti, perde e recupera la sfera, cade sulla spalla ma l'armadio di Prato non si fa niente. C'è ancora Polfranchi che gioca proprio ancora da Zucchetti che riperde nuovamente la pallina, c'è il contropiede, vediamo Gelmappa, stoppa e tira il suo diritto, è un missile che però si perde una spanna alla destra di Zampoli, sbaglia tutto Zucchetti, Polfranchi e qua il portiere si è sostituito dal portiere, molto bene Banini. Zucchetti che non riesce a tenere una pallina sul bastone in questi ultimi secondi. Poi si innervosisce anche il numero 2 del toscano. Direi che sono arrivate fino qua le urla di Tommaso Colamaria. Zucchetti è questo, quello che ha una grande capacità balistica e poi magari proprio per difetti di controllo si innervosisce. Qua sua traiettoria 13-27, abbiamo una partita questa volta con tanto ritmo, mi verrebbe da dire a discapito del Monza che è avanti 3-2, ma il Monza è una squadra alla quale piace giocare con il ritmo, a quale serve profondità. E ora attenzione perché Martinez perde pallina e va lungo e concede una superiorità, è messa male la difesa del Monza con questa sfera che tocca due pattini ma finisce ancora sul bastone di Giulia Martinez con Stefano Paghi che va a salvare tutto, poi perde la pallina. Bellissimo comunque la conclusione di Martinez, anche se il Monza deve cercare in questo momento di far rallentare un po' il gioco. Ci sono capitate una serie di azioni una in fila l'altra, abbiamo perso palla, dobbiamo recuperare un po' di testa e cercare di giocarla un po' di più. Deve cercare di ragionarla un po' e ora passato nuovamente il ritmo, siamo esattamente nell'ultimo, entriamo ora nell'ultimo quarto di partita con Zucchetti che carica e trova i parastinchi di Rodriguez. Martinez viene fermato Rodriguez, vediamo Banini fermato a sua volta molto bene da Ogier. Polfranchi se ne va, Polfranchi con Paghi che a fatica riesce a contenere la sfuriata del catalano di Beyok Dunkel, lui ex Maillot, ex Alpicat. Polfranchi Jimenez con il Monza ora sempre con il quintetto titolare, ovvero Ogier, Martinez, Zucchetti e Polfranchi. Vediamo Zucchetti che carica, poi trova Ogier sull'anticipo da parte di Gelmà, vediamo forse c'è un fallo di Gelmà su Zucchetti, non fischia la coppia arbitrale che sostanzialmente non fischia più nulla. Questo a mio avviso è un errore di Ferraro perché c'era una spinta di... Sì, probabilmente prima di Banini e poi di Martinez, ma è caduto prima Banini, sì, anziché Martinez. Vediamo che la sfera ora termina fuori, c'è il time out di Tommaso Colamaria che vorrei mettere un po' ordine. Sì, ha fatto bene Tommy a staccare un po' il ritmo, a rompere un po' il ritmo perché rischiamo di lasciare troppo spazio a queste azioni del Follonica che sappiamo non si fa sfuggire l'occasione per più di 2 volte di fila. Allora Presidente, utilizziamo questo minuto per toccare l'argomento che è stato il leitmotiv di Capodanno, ovvero qualcosa che forse non è mai successo, credo neanche il Follonica di Galacticos, perché ogni tanto inseriva Sergio Silva piuttosto che Mariano Velasquez a fine stagione. Insomma il Monza ha confermato l'intera rosa, la squadra, esatto, i 2 portieri, gli 8 titolari, l'allenatore e un gruppo e un progetto che va avanti, direi spedito. È un progetto su cui abbiamo puntato, su cui crediamo fermamente, sia noi sia tutti i dirigenti, tutta la dirigenza del Monza. Abbiamo costruito questa società per permettere ai giovani di emergere. Credo che non ci sia nient'altro come questo momento in cui dire ragazzi state tranquilli, l'anno prossimo giocate ancora con questa maglia, difenderete ancora questi colori, per cui non poteva che essere così. E ci sono anche giocatori che magari avrebbero potuto avere anche mercato, mi viene in mente
ha deciso di rimanere qui, di sposare questo progetto, quello del Team Service Car, che insomma seguirà ancora il Monza, sosterrà ancora come Simone Maltempi, che porterà ancora dunque aiuto al Monza anche nella prossima stagione, un po' come avviene col VHF a Forte dei Marmi. Ecco, giusto per farci capire, la punizione è per il Monza, che può ripartire in contropiede. Vediamo con Ogier e Martinez, Ogier che tocca al centro, Martinez non fa in tempo a fermarsi. Solo la sfera poi viene fermata da Menichetti. Attenzione, perché c'è Federico Pagnini che parte in contropiede. Qui c'è un altro alleggerimento, un errore da parte del Follonica, un 2 contro 2. Polfranci e Ogier, arriva di rincorsa Zucchetti con la deviazione di Marco Pagnini che mette fuori causa Menichetti, ma si salva il Follonica. 2 errori difensivi da parte dei toscani. Occhio, perché ha tutto da perdere, lasciando degli spazi il Monza. Gelma con questo tiro accompagnato, lato di 4 dita fiammate nei lampi di una partita, in questa partita che a volte diventa, come ora, ritmi bassi e poi sì, ha delle fiammate improvvise. Ovviamente le squadre trovano il varco, si deve provare. Diciamo che Zucchetti non è stato così fortunato come nei 2 tiri di rovescio, peccato, perché comunque con una squadra come Follonica riuscire a guadagnare qualche altro punto di vantaggio è sempre fondamentale. Conosciamo benissimo l'abilità dei toscani a essere asfissianti per tutta la partita, anche perché il Monza poi potrebbe cercare di sfruttare i varchi in difesa del Follonica. C'è un cambio ora in casa Brianzola, entra Davide Nadini, l'ex giocatore del Correggio, esce Polfranci. Sì, c'è Tommy che appena è rientrato in panchina ha richiamato subito Polfranci, che non ha neanche avuto il tempo di andare a rilassarsi in panchina. Credo che lo stia indottrinando per cercare di portare a casa la partita in questi ultimi 10 minuti. 10 alla fine, con il Monza avanti 3-2. Ora adesso Zucchetti prova la conclusione, Menichetti con il gambale va a fermare. Vediamo Marco Pagnini, ci sarà un dai e vai, no, arriva Marco Ogier a capire e a leggere molto bene difensivamente la situazione. 8 secondi per uscire dalla propria metà pista, ci riesce ora Davide Nadini che scarica fuori per Julian Martinez. Il quintetto di stazza maggiore ora per il Monza, con Zucchetti, Martinez e Nadini. Dall'altra parte manca però Marione Rodriguez, che è stato richiamato a rifiatare in panchina, quindi i 2 Pagnini, Paghi e Gelma. Comunque Paghi e Gelma entrambi abbondantemente sopra il 1,85 m. Ora vediamo Marco Pagnini che prova a affrontare Nadini, non se ne va in velocità, deve ripiegare proprio per Paghi. Il Follonica ora è lontano dalla porta di Stefano Zampoli, c'è lo scambio con Ogier, con Martinez, però la sfera resta nella disponibilità di Zampoli e poi il recupero preciso di Marco Ogier da Reus. Sì, deve stare attento il Monza, adesso credo che anche l'azione precedente, un nuovo errore in attacco di Matteo Zucchetti, non riesce proprio oggi a portare via la palla come suo solito. Ricordiamo che Matteo Zucchetti ha una grandissima tecnica, quando ha la palla sul bastone, nonostante l'altezza, riesce sempre a essere pericoloso. Adesso sì, si è spostato da un lato all'altro della pista anche Matteo Zucchetti. No, il doppio cambio chiamato ora da Enrico Mariotti, con Mario Rodriguez e Davide Banini che entreranno in pista. Attenzione, perché prova un filtrante verticale di Nadini per Martinez, difficile lettura perché spalla la porta Martinez. Ogier, Martinez e poi Zucchetti che va a affrontare con il blocco di Nadini la sassata di Matteo Zucchetti. Capacità balistiche importanti quelle di Zucchetti, per lui 21 anni Matteo Zucchetti. Ora vediamo Marco Pagnini, vorrà puntare in velocità, Nadini va sempre via sulla sinistra, ma poi ogni volta ferma e rientra Marco Pagnini, e il Follonica tocca ricominciare da lì con l'uscita di Gelma, l'ingresso di Banini, e vedremo l'ingresso di Rodriguez, io penso per Paghi, che però fa un buon lavoro andando a fermare Zucchetti, a prendersi il fallo che è il numero 7 contro il Monza, con il Follonica che adesso trova, vediamo Pagnini di rincorsa, prova Nadini, c'è Martinez che è solo, Martinez in slalom!
il gol del 4-2 di Julián Martínez al 17:47, un errore del Follonica e fammelo dire, tira fuori ancora Mario Rodríguez. Tra le altre cose una grandissima azione di Julián Martínez che si trova la palla alla sua sinistra, riesce comunque con il destro a portare via la palla e il tempo al difensore del Follonica e a fare la finta di cambiare lato per poi tornare sulla destra e infilare Menichetti. E infilare dopo un gancio Giovanni Menichetti dall'altra parte, dunque in contropiede il gol del Monza. Stavo per dire, stavi parlando tu, volevo arrivare a toccare questo tasto. Nel primo tempo il Follonica intorno al 20° ha avuto degli errori, delle palle perse difensivamente, quando abbiamo detto ha perso più palle in questi 20 secondi che in tutto il primo tempo, sempre con fuori Mario Rodríguez. E adesso con fuori Mario Rodríguez il Follonica, attenzione che qui parte e andrà da questa parte, ma trova Zucchetti, questo è fallo contro il Follonica, esatto, perché ha buttato giù Zucchetti. E dunque stavo dicendo, con fuori Mario trova la palla addosso. Gli è arrivata la palla addosso, ma grande merito all'attaccante di Follonica. Qui c'è Pagnini adesso che chiama la partita fallo, si sta un po' scaldando, andando a sbattere contro Marco Ollé. Probabilmente se anche qui il capitano un po' lasciato cadere forse il contatto col catalano, probabilmente c'era, così non è. Per Ferraro una palla messa in mezzo, deviata da un bastone. 7-0-7 il Follonica che era avanti 2-1, adesso ha subito un break di 0-3 e il T-Service Car è avanti 4-2 quando manca 7 minuti alla fine. Dunque il primo errore difensivo con senza Mario Rodríguez, è una squadra che fa veramente molta più fatica. Alto fallo di Federico Pagnini, ha portato Marco Ollé sull'angolo, ovviamente erano i residui di quello della situazione precedente. Sì, però fallo stupido perché comunque aveva tutto il tempo di gestire la situazione. Ferraro che sta dicendo di stare calmo. Prima secondo me c'era l'appoggio su Ollé semplicemente si è tolto e Pagnini è stato un fallo di contatto, esatto. Sicuramente. Mamma mia, Zucchetti in velocità salta netto. Per un attimo ho avuto paura. Ha saltato netto Rodríguez, ma poi ha perso ancora il controllo della pallina. Zucchetti, ecco, ha una peculiarità, è alto più di 1,90 m, vedete, bravo con il bastone, è in mezzo a tre e riesce a via tra Iolè del pubblico. Anche Nandini ne salta due, ma viene fermato sapientemente da Fede Pagnini. Occhio Marco Pagnini, questa è la sua posizione, arriva Zampoli anche sulla ribattuta di Manini, è bravissimo Stefano Zampoli. Sì, un Monza che deve stare attento, un Follonica che conosciamo bene, sta a diventare asfissiante. Questi ultimi 6 minuti saranno veramente da mani nei capelli e non possiamo comunque permetterci di lasciarli troppo giocare perché sappiamo quanto siano bravi. E bravo Zampoli, che è davvero perfetto questa sera. Attenzione Nandini e Pagnini, arriva prima Pagnini, ma la sfera corre lungo la balaustra e c'è nel recupero Marco Ollé che rilancia ma si ferma con Mario Rodríguez che al volo prende questa, prova a servire Fede Pagnini che si arrabbia, è nervosissimo Federico Pagnini dal fallo precedente contro Ollé, arriva il fallo di Nandini, una spallata di quelle... Davide Nandini ha preso male il tempo, sicuramente voleva fare un blocco ma non era quello il modo. E oltretutto adesso siamo a 8 falli, situazione che diventa anche complicata per Monza per i falli, perché però non dobbiamo lasciare arrivare Follonica al terzo gol. Al 10° fallo molto, mentre sul rigore la squadra che ne ha segnati 5 su 12, che ne ha avuti anche di più a disposizione nei tiri diretti. Il Follonica un solo gol sempre di Marco Pagnini su 11 tentativi. Il Monza Pirlo su questa imbeccata verticale, la pennellata di Zucchetti per Julián Martínez. Ora Marco Ollé, ultimi 5 minuti di questo Monza Follonica, 4-2 per il T-Service Car, 15 secondi ancora di disponibilità di possesso sfera. Vediamo Nandini, dovrà andare a cercare di concludere in fretta, sono entrati negli ultimi 8 secondi. Zucchetti la mette lunga, l'appoggia su Menichetti. Sì, probabilmente sperava ci fosse qualcuno nelle vicinanze di Menichetti. Forse anche
la soluzione migliore, perché poi ripiegare e cominciare a difendere senza avere l'assillo. Ora Pagnini, bravo Martinez che mette il bastone davanti a Marco Pagnini, vediamo Panini che gira dietro porta, ma Marco Ie appiccicato come un francobollo. Ora Fede Pagnini, c'è blocco da parte di Panini che si porta via Nadini, ma la sfera è all'alto. 30 secondi è quello di Tommaso Collamaria. Sì, un Follonica che sta veramente cambiando, perché sa che deve recuperare questi 2 gol, deve portare a casa la partita, cercherà, presumo, di diventare veramente pressante fino alla morte, perché infatti c'era con una situazione di falli deve cercare di portarsi il più vicino possibile per poter sfruttare l'eventuale doppia chance di fare tiro a 1 e pareggio nell'eventualità. Andiamo dunque sulla lavagnetta con la Maria che sta disegnando lo schema per Polfranci. È uscito Zucchetti, ora in pista ci sono Martinez e Marco Ie, Polfranci e Davide Nadini. Giulia Martinez che non sembra nemmeno sudato, ha giocato 46 minuti, è fresco come una rosa. Beh, ma poi è anche molto ispirato, direi che con questa sera hanno ricominciato un po' a vedersi i buoni vecchi schemi in velocità. Ovviamente tutto diventa più difficile nella seconda parte del campionato, perché le squadre si cominciano a conoscere, diventa più difficile sorprendere l'avversario. Per Giulia Martinez sono 57 gol in 70 presenze con la maglia del Monza, 70 presenze, questa è la 70esima in 3 anni a Monza. Attenzione questo rasoterra, bravo Polfranci che in fase difensiva. Occhio perché legge tutto molto bene il numero 4 del Follonica. Ottima decisione anche di Julian Martinez che non lancia Davide Nadini in contropiede. E Francesco Panini che ero completamente sorpreso dall'ingresso di Francesco Panini, e dunque prova la carta di un giovanissimo Enrico Mariotti sotto per 4-2 a 3:31. Occhio perché Mario Valizzi stoppa e tira, la sfera è larga, colpisce molto male Giulia Martinez. Ci sono 8 secondi per uscire dalla metà pista, ci riesce ora con Polfranci che va a pescare Martinez, mentre c'è qui Nadini con la Maria, gli dice a Polfranci non verticalizzare. Qua la sassata di Mario Rodriguez e la va a prendere. Stefano Zampoli ottimamente piazzato, lui sa prendere i suoi spazi, e generalmente la cosa migliore per Stefano è che il giocatore tiri con una perfetta visione della porta, perché per lui concede altrettanta visione. Lui è come in certe partite, questa ricordo Noia, ma anche Montreux, insomma versione Cunegatti dei bei tempi, quella di Stefano Zampoli. Ora era coperto da Mario Rodriguez, sulla conclusione di Banini ci è andato con la manina così, sapeva già che sarebbe finita là. Sì, se l'aspetta, ha un ottimo tempismo, un ottimo controllo della situazione. Un grande Stefano Zampoli, ora la sassata ancora di Mario Rodriguez, stirando molto da lontano. Vediamo Martinez, dovrà uscire il Monza dalla propria metà pista, lo fa, ma occhio perché si può creare una superiorità che adesso arriva, sbaglia tutto Nadini che va a servire Panini, arriva Polfranci, sbaglia la lettura Polfranci perché va a raddoppiare dall'altra parte della metà pista, e poi Francesco Banini ha un difetto nel controllo della pallina. Vediamo Nadini, gliela va a togliere, ora Oye, vediamo se parte un 3 contro 1, la può chiudere il Monza con una girata da parte di Martinez. Mamma mia, ha cercato la cosa più difficile. Sì, anch'io io avrei tentato tutto per tutto, una cosa facile, un tiro, passaggio veloce e tiro diretto, però vabbè. Tiri o finti e scarichi sul secondo palo. Comunque 2 minuti ormai alla fine, 120 secondi, Pagnini alza e schiaccia, Zampoli, la sfera resta lì, e il Follonica adesso forse è il primo vero guizzo di Marco Pagnini. Sì, sta cercando adesso, a parte i tiri di Mario Rodriguez che è lì in una posizione un po' pericolosa in questo momento,
però un Monza che sta cercando centrale, tiro di Marco, invece la ribattuta poi di Federico Pagnini con Banini che ha fatto un grande lavoro, ancora di rincorsa Marco Pagnini, gancio Nadini, non lo puoi saltare in quella situazione, ancora Julián Martínez che parte in contropiede e poi va a servire Marco Ollé, se la gioca il Monza, anche se c'è una deviazione, ma Ferraro conta perché la palla è nell'angolo sbagliato, il tocco di Marco Ollé che dorme e invece dice fischio io, stava parlando con l'arbitro Ollé. Sono quelle cose che bisogna evitare, anche prima lui è il giocatore più esperto. avevamo elogiato Julián Martínez che piuttosto che litigare con Ferraro se n'era tornato in difesa. Tanto a nulla serve protestare con gli arbitri se non ad avere, anzi forse a volte anche nervosire. Vediamo, manca meno di un minuto e mezzo, Marco Pagnini va con un rasoterra velleitario, arriva Marco Ollé in anticipo, c'è Paul Franci che deve uscire dalla propria metà pista, lo fa molto bene, ci sarà sulla laterale Julián Martínez che recupera questa pallina, ma il Monza punta sempre la porta, 1:06 alla fine. Vediamo il Mario Rodriguez che se ne va servendo Marco Pagnini, il tiro che la palla resta nella disponibilità da parte di Martinez, c'è la bastonata di Fede Pagnini che ha solo questa volta sì, cioè, era già fallo prima, la conclusione di Julián Martínez che si era allargato sulla destra, aveva trovato due giocatori del Follonica che senza troppi complimenti lo avevano un po' fermato un po' fallosamente. Adesso questa volta Fede Pagnini non se l'è fatto ripetere, ha ripreso la mira su Marco Ollé, Julián Martínez, ma stavolta l'arbitro ha fischiato. Mancano 45 secondi alla fine con il Monza in possesso di sfera. Nadini! Questa volta fallisce un gol a porta spalancata, tirando addosso a Merichetti, ma arriva Martinez che, come abbiamo detto, gioca sempre 50 minuti. Lui era in attacco un attimo fa, è tornato a chiudere una pallina importante. Ora Nadini prova ad andarsene, ma a 25 secondi dalla fine il Follonica con poca probabilità potrà arrivare a riprendersi in mano questa partita con Fede Pagnini che va a tirare addosso ai pattini di Paul Franci che fa possesso, sfera in balaustra, manca 8.7, il possesso è del Follonica, il Monza è avanti 4-2, il Monza che torna alla vittoria a un mese di distanza dal successo di Scandiano e muove la classifica, la muove molto bene, tornando a insediare l'ottava posizione. Dunque al Palaro Vagnati finisce 4-2 per il Team Service Car. Un commento Andrea Brambilla. Sì, una partita iniziata con una grande opera di studio delle due formazioni, un ottimo Follonica, un Monza che comunque è riuscito, grazie, ripetiamo, ai bellissimi tiri di Matteo Zucchetti prima e di Marco Ollé poi a recuperare lo svantaggio di 2-1 e poi a portarsi addirittura al 4-2 finale. E direi che è un Monza che fino all'ultimo ha seguito, è stata dietro la partita, i ragazzi ce l'hanno messa tutta, quindi bene così. Adesso vediamo sotto con la prossima partita che sarà sabato prossimo in una pista difficilissima, ovvero a Valdagno, contro il Valdagno. Poi sarà la volta della Coppa con il Montreux che scenderà qui al Palaro Vagnati, un Team Service Car dunque che riesce a imporsi per 4-2 al Follonica, altrimenti una partita forse non bellissima perché ha vissuto tanto di fiammate. Il pareggio 1-1 il primo tempo con un gol di Nadini e il pareggio di Gelma a 40 secondi dalla fine del primo tempo. Nella ripresa Federico Pagnini con un gran diagonale dalla sinistra e poi in sostanza in 2 minuti ribalta tutto Zucchetti e Ollé con due conclusioni di rovescio imparabili e poi Julián Martínez definisce il tutto al 18esimo chiudendo un contropiede. I risultati anche delle altre piste sono favorevoli al Monza, con lo Scandiano che è sotto con il Viareggio, il Sarzana anche che
va a perdere 9-4 nettamente a Fortemarino, senza Burci, insomma un Monza che può guardare con grande fiducia al futuro. E attenzione perché a Sandrigo e Valdagno stanno pareggiando 5-5. Sì, è insomma, conosciamo bene le qualità tecniche di Sandrigo e Etienne, sono due squadre che meriterebbero sicuramente un'altra posizione, perché comunque ogni tanto hanno la possibilità di giocare bene e giocano bene. Mettono in difficoltà sempre tutti dietro, stavano arrivando anche il Vercelli che rimane invece un po' staccato, si avvicina il Tristio, si avvicina il Viareggio che in questo momento è a quota 21, si avvicina anche il Follonica che è a quota 22 e il Monza che resta quindi in ottava posizione con 20 punti. Noi ci risentiamo fra 2 settimane per l'Eurolega con Team Service Car Montreux.